y compartir un poco mi experiencia, e condividere la mia esperienza, no solamente en la parte de escucha, non solo nella parte dell'ascolto, sino también en el tema de la meditación, que tiene mucho que ver con la escucha. ma anche nel tema della meditazione, che è molto relazionato all'ascolto. Hace muchos años yo daba cursos de escucha activa para profesores de escuela. Molti anni fa davo corsi di ascolto attivo per professori della scuola, Pero cuando yo tenía reuniones de mi trabajo y de un equipo que tenía, ma quando c'erano riunioni del mio lavoro e di una squadra che avevo, había una persona que siempre se enfadaba conmigo, c'era una persona che sempre si arrabbiava con me, pero mucho. però Me fortemente. decía, no me escuchas, nunca me escuchas. Mi diceva sempre, tu non mi ascolti mai. Y yo pensaba, yo doy cursos de escucha activa. E io pensavo, io do Estás corsi di equivocada, questo, estás equivocada. stai sbagliando. Y otra vez, otra reunión, salía muy enfadada. Me voy, no me escuchas, no me escuchas. Y yo, Un'altra riunione, stessa yo doy storia. cursos de escucha, no, pero te escucho. Io do i corsi, ma ti ascolto benissimo. Y entonces un día pensé en repasar el curso que yo daba a los demás. Quindi un giorno ho pensato di ripassare il corso che io davo agli altri. Y cuando iba leyendo pensé, quizá tenga un poquito de razón esta persona. E mentre leggevo ho pensato, forse ha un po' di ragione. Y de repente empecé a practicar lo que yo enseñaba. E quindi ho iniziato improvvisamente a praticare quello che stavo insegnando. Y de repente en la siguiente reunión, esta persona me dice, oye, qué buena ha sido esta reunión. E la riunione successiva questa persona mi ha detto, wow, che bella che è stata questa riunione. Ahora sí que me has escuchado. Ora sì che mi hai ascoltato. Y fue una gran lección para mí. Ed è stata una grande lezione per me. Muchas veces enseñamos algo, Molte volte insegniamo, pero no lo hacemos. però non lo facciamo. Entonces tal vez después de esto, mi vida profesional sobre todo es escuchar, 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 escuchar y Dopo escuchar. di questo la mia vita professionale soprattutto è ascolto, ascolto, ascolto. A veces horas. A volte anche per ore. Trabajo con personas individualmente Lavoro con le persone individualmente y también trabajo con equipos de empresas. e lavoro anche con squadre in aziende. Pero mi papel no es tanto decir cosas, Però il mio ruolo non è tanto dire, sino hacer preguntas y escuchar lo que los demás dicen. quanto fare domande e ascoltare quello che gli altri dicono. A veces cuando estoy con una persona, A volte quando sto con una persona, cuando le dejas espacio para expresarse, quando dai spazio alla persona per esprimersi, puede estar una hora hablando può stare anche un'ora intera y tú parlando. solamente dices, interesante. E tu solo fai così. No, sí. Y después de una sesión, esa persona dice, uy, hoy me ha gustado mucho la sesión de hoy. E dopo questa sessione la persona sicuramente dirà, oggi mi è piaciuta tantissimo questa sessione. Y me pagan por estar escuchando. Mi pagano per ascoltare, immaginate. Y en las empresas siempre decimos, menos es más. Nelle aziende diciamo sempre che meno è più. Cuanto menos hablas, más impacto tienes. Quindi meno parli, più hai impatto. Entonces, una de las habilidades que más impacto tienen en las relaciones humanas Una delle abilità che ha più impatto nelle relazioni umane es la capacidad de escuchar a los demás. è la capacità di ascoltare gli altri. Y no es fácil. E non è facile. A mí me ha costado. Per me è stato complicato. Y por eso he tenido que dar cursos durante muchos años. Quindi ho dovuto dare corsi per molti anni. Y después entrenarme profesionalmente para hacerlo. Dopodiché mi sono dovuto allenare professionalmente per farlo. Normalmente nadie nos enseña a escuchar. Normalmente nessuno ci insegna ad ascoltare. Lo que normalmente hacemos es que no escuchamos. Normalmente quello che facciamo è non ascoltare. Nos estamos escuchando a nosotros mismos, Stiamo ascoltando noi stessi, pero no escuchamos al otro. non ascoltiamo l'altra persona. Sino lo que el otro dice, yo lo convierto en mi propia historia y estoy pensando en lo que me pasa a mí de lo que el otro me dice. Quello che l'altro mi dice io lo converto nella mia storia e sto pensando a quello che succede a me di quello che l'altro mi sta dicendo. Y entonces digo, sí, a mí también me pasa esto. E quindi penso, anche a me succede questa cosa. Sí, yo lo haría de una forma distinta. Io lo farei così, in modo differente. No, se está equivocando. Ti stai sbagliando, sicuramente. Y aquí dentro estamos haciendo juicios
y suposiciones. Dentro la testa facciamo giudizi e supponiamo cose. Y lo hacemos de una forma tan natural y normal E lo facciamo così naturalmente que nos parece que la vida es así. che ci sembra che la vita sia così. Y por eso las relaciones no funcionan, porque en realidad no nos escuchamos. Per questo le relazioni non funzionano, perché in realtà non ci stiamo ascoltando. Y muchas veces cuando uno está fuera E molte volte quando uno è fuori de una conversación, da una se conversazione da cuenta que muchas veces los dos están diciendo lo mismo, si rende conto che molte volte i due stanno dicendo la stessa cosa, pero como no se escuchan, però siccome non si stanno creen que están ascoltando, diciendo cosas diferentes. credono di dire cose diverse, Porque no están escuchando lo que el otro dice. perché non stanno ascoltando quello che l'altro Y esto dice. pasa muy a menudo. E questo succede molto spesso. Entonces el arte de desarrollar esa capacidad de no estar pensando cuando el otro te está hablando Quindi l'arte di sviluppare questa capacità di non pensare mentre l'altro ti sta parlando, requiere un trabajo personal. per questo c'è bisogno di un lavoro personale. Porque se nota, las vibraciones enseguida se notan cuando, ¿dónde estás tú? Si notano subito le vibrazioni, si nota dove sei tu. Ahora, ya después de muchos años, Ora già dopo molti anni, cuando trabajo con una persona y hay algunas sesiones de coaching, quando lavoro con qualcuno e faccio una sessione di coaching, muchas personas me dicen, lo que me gusta de ti, Enrique, es que noto que no me estás juzgando. molte persone mi dicono: quello che mi piace di te, Enrique, è che noto che non mi stai giudicando. O sea, que me estás escuchando y puedo expresarme y no hay juicio por tu parte. Che mi stai ascoltando, posso esprimermi e non c'è giudizio da parte tua. Porque aunque no digamos nada, Perché anche se non diciamo niente, si estoy juzgando por dentro, se sto giudicando internamente, Se nota. si noterà. y entonces la otra persona no dice nada y se siente que algo está ocurriendo. Quindi l'altra persona non dice niente, ma sente che qualcosa sta succedendo. Pero cuando no juzgas, sino simplemente escuchas, Quando non stai giudicando, invece solamente ascolti, cuando no estás añadiendo nada de lo tuyo, quando non aggiungi niente del tuo, cuando entiendes que es su historia, quando capisci che è la sua storia, no es la mía, non è la mia, y esa persona simplemente se expresa, e questa persona semplicemente si sta esprimendo. y yo no tengo que entrar en su historia, Io non devo entrare nella sua storia. realmente ni siquiera puedo influir en su historia, In realtà non posso neanche influenzare lo la único que sua puedo hacer es storia. estar escuchando. L'unico che posso fare è Y ascoltare. entonces lo que ocurre, ¿sabes lo que es? Cuando tú escuchas limpiamente a otra persona, A questo punto quello che succede quando tu ascolti in modo pulito all'altra persona es que el otro se está escuchando a sí mismo. è che l'altro ascolta se stesso. Y después de escucharse se da cuenta de muchas cosas. E dopo essersi ascoltato si rende conto di tante cose. Pero en las relaciones humanas normales, como no nos escuchamos, nadie se da cuenta de lo que tiene que darse cuenta. Però nelle relazioni normali, siccome non ci ascoltiamo, nessuno si rende conto di quello che dovrebbe invece rendersi conto. Podéis probarlo. Es un ejercicio muy sencillo. Potete provare, è un esercizio molto Si semplice. alguien de repente empieza a discutir o decir algo que no le gusta de alguna situación, Se qualcuno inizia improvvisamente a discutere o a dire qualcosa che non gli piace di una situazione, lo que normalmente hacemos reaccionamos. No, sí, no, es así, no, es así. Y discutimos. normalmente reazioniamo e discutiamo, no? Pero si es capaz de estar en silencio y dejar que esa persona se exprese, Se siete capaci di rimanere in silenzio e lasciare che questa persona si esprima, veréis que se calla. vedrete che si zittirà. Porque se está escuchando a sí mismo. Perché ascolterà se stesso. Claro, porque delante hay como un espejo. Perché davanti c'è come uno specchio. Y a uno no le gusta escucharse, porque no le gusta lo que está diciendo. E a uno non gli E piace come lo dice? ascoltarsi. Perché non gli piace quello che sta dicendo né come lo sta dicendo. Cuando el otro le responde, entonces ya no se está escuchando al otro. Y como no le gusta, entonces reacciona contra el otro. Quando invece tu rispondi, già non si sta ascoltando se stesso, ma sta ascoltando te e la tua reazione. Yo recuerdo una vez con un directivo, este directivo era alemán, Con un direttore, una volta lui era tedesco, que además era un hombre mayor ya, un uomo già abbastanza avanti con l'età, muy duro como directivo. e molto duro come direttore. Y no se daba cuenta de su actitud con su equipo. E non si rendeva conto della sua attitudine con la sua squadra. Entonces yo lo estuve escuchando durante mucho rato, Io sono stata ascoltandolo un bel po' di tempo, sin decir nada. senza dire niente. Y él solo de repente dice, estoy hablando mucho, ¿verdad? E lui da solo improvvisamente ha detto: sto parlando molto, vero? Digo, bueno, ¿qué piensas tú?
E lui gli ha detto, beh, che cosa pensi tu? Dice, yo creo que sí, no he parado de hablar todo el rato. Io credo di sì, non ho smesso di parlare tutto il tempo. Y de repente dice, me da la sensación de que hago lo mismo con mi equipo. Improvvisamente dice, ho come la sensazione di fare lo stesso con la mia squadra. Ah, sí. Veramente. Dice, claro, ahora al escucharme, me estoy viendo que hago lo mismo con mi equipo. Chiaro, adesso ascoltandomi mi sto rendendo conto che faccio lo stesso con la mia squadra. Quizá tendría que escuchar un poco más. Forse dovrei ascoltare un po' di più. Ah, interesante. Interessante. Y al final de la sesión me dijo, esta es la mejor sesión que he tenido nunca. Alla fine della sessione mi ha detto questa è la migliore che ho mai avuto. Porque me he dado cuenta de lo que tengo que hacer. Perché mi sono reso conto di che cosa ho bisogno di fare. Yo no dije nada. Io non ho detto niente. He dicho, muy bien, muy bien. Ho detto molto bravo. Si dejamos al otro espacio, Ti la persona se da cuenta de muchas cosas. lasciamo all'altro spazio, la persona si rende conto di moltissime Pero lo que cose. nos ocurre es que como no hay el suficiente trabajo personal, Quello che succede è che siccome non c'è il sufficiente lavoro personale, enseguida reaccionamos. subito reagiamo Y la historia del otro activa la mía. e la storia dell'altro attiva la mia. Sea que yo lo tomo personal, lo que me está diciendo, por ejemplo, Può essere perché lo prendo in modo personale, quello che mi sta o dicendo, porque su historia se parece mucho a la mía. o perché a volte la sua storia assomiglia molto alla mia. Hay algunos compañeros de trabajo Alcuni compagni di lavoro que a veces con ciertos clientes no pueden seguir porque la historia es tan parecida a la suya que sus emociones también les salen. a volte alcuni compagni non possono seguire con alcuni clienti perché le storie sono così simili che quando gli vengono raccontate anche le emozioni del coach emergono. Y a mí mucha gente me pregunta, ¿cómo puedes escuchar tantas historias y no dejarte influir por ellas? A me mi chiedono come fai ad ascoltare tante storie senza lasciarti influenzare da queste. Porque cuando dejas espacio, te cuentan las historias reales. Perché quando lasci spazio loro ti raccontano una storia vera. Y hay tantas historias tan complicadas. E ci sono tante storie così complicate, Bueno, supongo que como aquí, como en Italia, como en España, como en el mundo, ¿no? come dappertutto qua in Italia, in Spagna. Que claro, ¿cómo haces para no dejarte afectar por la historia del otro? Come fai a non farti influenzare dalla storia dell'altro? Y es ahí donde la meditación entra en ese espacio. Ed è lì che la meditazione entra in questo stato. Y es ahí donde aprendemos con la meditación a ser un observador desapegado. È lì che apprendiamo, grazie alla meditazione, ad essere un osservatore distaccato. Y esta es una de las cualidades que no solo para escuchar, sino para la vida son muy útiles. E questa è una delle qualità più utili, non solo per ascoltare, ma proprio per la vita. Es decir, crear una distancia entre lo que ocurre y tú. Creare una distanza tra quello che sta succedendo e te. Y meditar es tener la capacidad de estar conectado contigo mismo. Meditare è avere la capacità di essere connesso a te stesso, Es decir, hay una parte de la atención que está dentro cioè una parte della nostra attenzione è sempre rivolta verso y hay otra l'interno parte de la atención que está escuchando fuera. e un'altra che sta ascoltando quello che Pero no succede permites que fuori. toda la atención se vaya a la historia. Ma non permetti che tutta la tua attenzione si faccia immergere nella storia. Porque si toda la atención va, mis emociones, mis sentimientos también van dentro. Perché se tutta l'attenzione va, anche le mie emozioni, i miei sentimenti si fanno prendere dalla Y cuando ya storia. me conecto demasiado, E quando mi connetto troppo, sus emociones pasan a ser mis emociones. le sue emozioni passano ad essere le mie emozioni. Y a veces la gente dice hay que ser empático, hay que tener empatía. A volte le persone dicono di essere empatici, Pero empatía no significa que yo me meta en la historia del otro. ma empatia non significa mettersi nella storia dell'altro. Significa que entiendo que el otro está sufriendo o está pasando un mal momento. Significa che capisco che l'altro sta soffrendo, sta passando un momento difficile, Es decir, lo comprendo, lo entiendo, lo acepto. lo comprendo, lo accetto, Pero yo me mantengo en mi posición. però io mi mantengo nella mia posizione. Porque desde mi posición le puedo ayudar. Perché dalla mia posizione lo posso aiutare, Pero si entro en su lugar, estamos los dos en el agujero. però se entro nella sua posizione siamo tutti e due nel buco. Una amiga mía trabajaba con ciegos, personas ciegas. Un'amica lavorava con persone cieche Y a veces esas personas están muy frustradas porque cuando una persona ve y pierde la vista es como si hubiera perdido la vida.
E a volte sono molto frustrati perché quando qualcuno vede e poi perde la vista è come se avesse perso la vita. Pero ella les enseñaba a hacer de nuevo todo otra vez en la vida. E lei gli insegnava a fare di nuovo tutto nella vita. Pero las primeras reacciones eran muy violentas, Però le prime reazioni erano molto violente. porque a veces las personas le decían a ella, es que tú no sabes dónde yo estoy, tú no sabes lo que yo siento, A volte le persone gli dicevano tu non sai dove sono, non sai quello che sento, tú no estás en mi lugar. tu non sei nella mia posizione. Y ella le decía, exacto, yo no estoy en tu lugar. E lei diceva proprio esatto, io non sono nella tua Tú posizione. estás en un agujero, Tu sei in un buco, yo estoy arriba. io sono fuori dal buco. Y desde arriba te puedo sacar del E agujero. da qui fuori posso tirarti fuori da lì. Si me pongo en tu lugar, me bajo al agujero contigo. Se mi metto nella tua posizione, scendo con te nel buco. Necesito a alguien que me saque a mí también. E poi abbiamo bisogno di qualcuno che ci tiri fuori tutti e due. O sea que yo te voy a sacar del agujero Io ti tiro fuori dal buco nero. y te entiendo porque sé lo que estás pasando, E ti capisco perché so quello che sta succedendo. pero no me voy a meter en tu situación Però non mi metto nella tua porque situazione. así no te puedo ayudar. Perché in questo modo non posso aiutarti. Entonces escuchar es tener un espacio donde tú estás protegido de alguna manera Ascoltare e avere anche uno spazio in cui siamo protetti y desapegado de la historia del otro. e distaccato dalla storia dell'altro. Y eso es muy útil en las relaciones familiares, en las relaciones cercanas, E questo è molto utile nelle relazioni di famiglia, Con los nelle hijos relazioni también. vicine, con i figli, con las parejas, con la con los coppia, padres. con i padri. Porque la tendencia es empezamos a escuchar algo y queremos resolverlo. La tendenza è che iniziamo ad ascoltare e vogliamo risolvere. Y resolver significa dar un consejo. E risolvere vuol dire dare un consiglio. ¿Os pasa también esto aquí en Italia o no? Vi Milano. succede anche a voi o anche qua in Italia, a Milano? Tu hijo empieza a decir algo, imagínate que es un hijo adolescente. Tuo figlio inizia a dire qualcosa, immaginati un figlio adolescente. Dice, sí, porque no sé qué me ha pasado y qué tal. Y antes de que termine, lo que tendrías que hacer es pensar... Quello che dovresti fare, guarda, Porque cuando yo tenía tu edad, hice no sé qué. perché quando io avevo la tua età... ho Tendrías que fatto saber ya questo. que... Dovresti già sapere. ¿Y sabéis lo que hace eso? E sapete cosa fa questo? Crea una barrera. Crea un muro. Y de repente dice, ok, vale, ya está, no te explico nada. E subito il figlio dice, ok, a posto, non ti spiego più niente. Y entonces la típica relación en que el padre y el hijo dicen, ¿qué tal? Bien. E quindi la tipica relazione in cui il padre chiede, come va? Bene. ¿Dónde has estado? Bueno, con los amigos. Dove sei stato con gli amici? ¿Necesitas algo? No. Hai bisogno di qualcosa? No. ¿Los estudios? Bien. Studi? Tutto bene. ¿Vas a hacer algo? Sí. Fai qualcosa? Sì. Sí, no, bien, sí, no, bien. Y a veces hay padres que hablan conmigo y dicen, es que mi hijo no se comunica Ci sono conmigo. padri che parlano con me e dicono, mio figlio non si comunica. Claro, porque tú no te has dado cuenta que con la mejor voluntad Chiaro, perché non ti sei reso conto che con la migliore has volontà creado una separación entre tú y él. hai creato una separazione tra i due, no? Porque cada vez que ha intentado decirte algo, Ogni volta che ha cercato di dirti qualcosa, tú no le has escuchado, non l'hai ascoltato, sino que le has estampado ma gli hai stampato el consejo que tú crees que tiene que hacer. il consiglio che tu credi che lui debba fare. Pero no le has comprendido y le has escuchado en el momento en el que está. Però non hai compreso, non hai ascoltato il momento in cui è quella persona. Porque si tú recordaras cuando tenías 17, 18, 19 años lo que te pasaba, Perché se ti fossi ricordato quando tu avevi 17, 18, 19 anni, no le dirías eso a tu succedeva, hijo. non diresti questo a tuo figlio, Le dirías, te entiendo. gli diresti ti capisco. Eso lleva tiempo cambiarlo. Per questo c'è bisogno di tempo per No es cambiare. fácil la adolescencia. Non è facile Y l'adolescenza. entonces te diría, ah, papá, gracias. Y Esto, lui ti direbbe, ahora sí. Papà, grazie, ora sì. Yo tengo una hija Io ho una y figlia. empecé muy rápido esto de tener hijos y tal. A los 20 años nació mi hija. Ho iniziato molto presto ad avere figli, a 20 anni già è nata la mia figlia. Y bueno, por supuesto, unos años después nos separamos y no teníamos la suficiente madurez como para tener esa relación con Dopo mi qualche exmujer. anno ci siamo lasciati, non avevamo la sufficiente maturità per mantenere questa relazione Pero con mi hija sí que siempre mantuve una relación muy cercana. Però con mia figlia ho sempre mantenuto una relazione molto vicina. Y durante temporadas vivía conmigo E todo el tiempo alcuni periodi ha vissuto con me tutto il y tempo otras veces vivía con su madre. e altre volte invece ha vissuto con la madre. Pero con su madre tenía muchas discusiones. Però con la madre aveva sempre molte discussioni. Y cada vez que tenía un problema con mi hija,
me la enviaba a mí. E ogni volta che aveva un problema con la figlia, le inviava a lui. Entonces cuando mi hija tenía 18 años, un año, porque vivía en un pueblo, en un pequeño pueblo en Quando mia Cadaqués, es un pueblo figlia de la costa de España, de aveva Barcelona. 18 anni, siccome vivevano in un piccolo villaggio in Cadaqués, nella Cadaqués es el costa pueblo de vicino a Dalí, Barcellona. donde Dalí, Che hermoso. no sé si lo conocéis, un sitio muy bonito, pero muy difícil para vivir. Molto difficile vivere lì. Entonces durante un año parecía que iba a la escuela, pero no fue a la escuela ningún día. Per un anno sembrava che stesse andando a scuola, ma non c'è andata neanche un giorno in realtà. Iba con otro grupo, con un grupo de Andava con amigos un gruppo di amici y hacían todo menos ir a la e escuela. facevano di tutto tranne andare a scuola. Y los fines de semana salía hasta la noche muy E il tarde. fine settimana usciva fino alla notte molto Y su tardi. madre ya no podía más con ella. E sua madre già non poteva, Discutiendo non todo sapeva il cosa día. fare con lei, discutendo tutto il Y tempo. entonces me llamó, dice, por favor, te la puedes llevar. E quindi mi ha chiamato e mi ha detto per favore te la puoi portare via. Y yo vivía en Sevilla en ese momento. Io vivevo a Siviglia, Y le dije, sí, claro. Entonces llegó ella quindi lei è arrivata. y cuando la vi llegar digo, madre mía, qué desajustada que está. Quando l'ho vista arrivare gli ho detto sei proprio Desajustada mentalmente, emocionalmente, físicamente. squilibrata mentalmente, fisicamente, emozionalmente. Había que arreglarlo todo. Bisognava mettere tutto a posto, ecco. Y después, 2 días después, llegó su novio, E dopo 2 giorni è arrivato il fidanzato. peor que ella. Peggio che lei, di lei. Mi sistema de educación no es el más habitual, Il mio sistema di educazione non è il solito. no es entonces lo que yo hice es lo que yo hice. No quiere decir que sea lo que hay que hacer, ¿eh? Quindi quello che io ho fatto è ciò che ho fatto, non vuol dire che è quello che si debba fare. Pero os explico porque es un ejemplo de lo que Però estamos lo hablando. spiego perché è un esempio di ciò che stiamo parlando. Lo que hice con ella, en lugar de decirle lo que tenía que hacer, lo que no tenía que hacer, porque eso se lo había dicho su madre, toda la familia ya se lo habían dicho. Quello che ho fatto con lei invece di dirle quello che deve fare, quello che non deve fare, perché questo già gliel'aveva detto sua madre e tutta la famiglia. Ya sabía que no tenía que fumar, que no tenía que beber, que no tenía que tomar drogas, que tenía que salir pronto. Ya lo sabía, que tenía que estudiar. Sapeva benissimo che non doveva fumare, non doveva bere, non doveva prendere droghe, doveva tornare la sera presto. Ya se lo había dicho todo el mundo, Già lo entonces sapeva benissimo. no era necesario que se lo volviera a decir. Non era necessario che glielo dicessi di Entonces el mensaje que le di fue uno muy distinto. Quindi il messaggio che le ho voluto passare fu molto Y le dije, diverso. no me importa si estudias o si no estudias, Gli ho detto non mi importa se studio o se no, o lo que decidas hacer en tu vida. o quello che decidi fare nella tua vita. Lo importante es que encuentres algo que te satisfaga y que tengas ganas de hacerlo. L'importante è che tu trovi qualcosa che ti soddisfi e che tu abbia voglia di fare. Entonces durante casi un año que estuvo viviendo conmigo, Quindi per un anno vivendo con me nos sentábamos muy a menudo, es casi cada día, casi 2 días, por la tarde, ci sedevamo molto spesso, ogni giorno, ogni 2 giorni durante il pomeriggio a hablar. a parlare. ¿Cómo estás? Come stai? ¿Cómo va? Come andiamo? Sin consejos, sin nada, simplemente a escucharla Senza y compartir. consigli, solo ascoltando e condividendo Y ayudarla a ir poco a poco centrándose. e aiutandola piano piano a centrarsi. Así poco a poco en un año, Quindi piano piano in un anno empezó a estar mejor. è iniziato a Más stare stable. meglio, più stabile. Bueno, le dije si quería meditar un poco, pero pues estaba como resistente. Gli ho detto se aveva voglia di meditare un pochino, però era un po' resistente. Luego me dijo que sí que meditaba, pero en su habitación. Dopo mi ha detto sì, medito, però nella mia stanza. Y así poco a poco fue centrándose hasta que un día le dije, tú tienes que decidir ahora qué quieres hacer con tu vida. E piano piano è andata centrandosi fino a che un giorno non le ho detto devi decidere ora che cosa vuoi fare nella tua vita. Y ese día fue un día muy clave, E questo giorno fu un giorno molto porque chiave. yo le dije, yo no te voy a decir nada de lo que tienes que hacer. E lui gli ha detto io non ti dirò niente di ciò che No voy a devi fare. decidir por ti tampoco. Non deciderò per te. Te voy a apoyar en lo que tú decidas. Ti appoggerò in quello che tu decidi. Y entonces ella empezó a llorar. E lei ha iniziato a piangere. Me dice, papi, yo quiero ser pequeña otra vez. E mi dice papà io voglio essere piccola di nuovo. Qué difícil es esto de decidir. Che difficile decidere. Claro, ella quería que alguien decidiera por ella. Lei voleva che qualcuno decidesse per lei. Entonces la abracé, pero por la espalda. L'ho abbracciata ma per la schiena da dietro. De forma que ella no tenía nadie delante, In modo che lei non avesse nessuno davanti. pero yo estaba detrás. Nessuno Y entonces le studiasse dije, queste Tú tienes que decidir
pero yo te apoyo. E io ho detto devi decidere, ma io ti appoggio, cioè in modo che lei sentisse da dietro questo appoggio, però che davanti avesse Y de lo spazio repente libero. le entró una energía en los siguientes días, algo como mucha claridad. E improvvisamente gli è arrivata un'energia i giorni dopo, qualcosa come molta chiarezza, no? Come questo. Y decidió irse a vivir a Barcelona, E ha deciso di andare a vivere a Barcellona, donde no estaba ni su padre ni su madre. dove non c'erano né sua madre né suo padre. Decidió estudiar diseño gráfico, Ha deciso di studiare disegno grafico, se fue a Barcelona, è andata a Barcellona, estudió, ha studiato, se buscó un trabajo, ha cercato un lavoro, buscó una casa, una casa en fin. Y de repente no ha parado hasta ahora que tiene 40 años. e improvvisamente niente, è andata avanti fino ad adesso che ha 40 anni. Muy emprendedora, muy dinámica, muy valiente, muy activa. Molto attiva, molto coraggiosa, molto Y fue el dinamica. impacto de un año, claro, por supuesto su esfuerzo, eso es indiscutible. È stato Però- l'impatto di un anno e poi ovviamente il suo sforzo. Un año de estar con ella conversando y escuchando, y escuchando, y Un escuchando. anno di Y dejándole stare que ella decida, sin consejos, cero consejos. con lei solo ascoltandola, lasciando che lei decida, senza consigli. A veces tenemos prisa porque nuestros hijos cambian rápido. A volte abbiamo fretta perché i nostri figli cambiano O las rapidamente. personas entiendan rápido lo que tienen que hacer. O che le persone capiscano rapidamente quello Porque che nosotros devono ya fare. hemos hecho ese viaje. Perché noi abbiamo già fatto questo viaggio. Pero no podemos traspasar el viaje al otro de golpe. Però non possiamo passare all'altro improvvisamente il nostro viaggio. Cada uno está en su momento. Ognuno è nel suo momento. Entonces la mejor labor es estar de apoyo, dar la energía, estar allí, sin juicio, sin análisis, sin esperar nada, sin expectativas. Il miglior modo quindi è stare lì con appoggio, senza aspettative, senza aspettarci niente, semplicemente esserci Y darle lo que más necesitamos, que es amor. e dargli ciò di cui più abbiamo bisogno, cioè l'amore. Pero no es amor externo. Però non è amore esterno, Ay, cuánto te quiero. come ti amo, baci baci, Sino es amor verdadero, o sea, creo en ti, se no amore vero, te respeto y te voy a apoyar en lo que tú decidas hacer. O credo sea, in te ayudo a te, ser libre. ti rispetto e ti appoggerò in qualsiasi cosa tu decida di fare, ti aiuto ad essere libera. Y de repente esa energía le ayudó a... E improvvisamente adelante. questa energia l'ha aiutata ad andare avanti. Ujú. Entonces, el entrenamiento de escuchar sin dar consejos ni tener expectativas L'allenamento di ascoltare senza dare consigli né avere aspettative funciona muy bien. funziona benissimo Y a la vez tienes que tener mucha paciencia, e allo stesso tempo devi avere molta pazienza porque no sabes cuándo funcionará. perché non sai quando funzionerà. Puede ser un año, puede ser 2 meses, puede ser 5 años. Può essere un anno, 2 mesi o 5 anni. Pero no importa cuando funcione, funcionará. Non importa quando funzioni, funzionerà. A mí, si me hubierais conocido con 18, 17, 16, 18 años, Ma se mi avessi conosciuto a 17, 18, 19 anni, nunca diríais que estaría aquí hablando todo esto. non direste mai che sarei stato adesso a parlare di tutte queste cose. Yo cuando tenía 18 años, 17 incluso, en mi época, hace 40 años de eso. Io avevo Más. 17-18 anni, quindi 40 anni fa. Yo tengo anche di 60 più. ahora. Io 60. adesso ho 60 anni, Hace 43 años. 43 anni fa. No era tan normal salir por las noches. Non era così normale salire di notte. Y yo con mis amigos salíamos por la noche, E de io un día con i miei normal. amici uscivamo la sera in qualsiasi giornata normale. No en fin de semana, non incluso solo un día fine normal. fine settimana. En aquella época íbamos como de artistas. Bohemios. Eravamo tipo artisti bohème. Bebíamos coñac Bevevamo y con fumábamos e cigarrillos. fumavamo sigarette. Y mi habitación era como una nube. La stanza era una nube. Y yo con el coñac y mi amigo, los dos fumando, escribiendo, pintando, leyendo, hablando. Ajá. Y mi madre entraba, ¿qué haces? ¿Qué pasa aquí? Quindi erano lì in stanza sempre fumando, scrivendo, pitturando, bevendo cognac. Y mi madre sufría muchísimo. E sua madre soffriva molto. Y me decía, te vas a morir, E mi diceva sempre te morirai. vas a morir así. Morirai se fai così. Y yo la veía llorar, aún me acuerdo perfectamente. Io la vedevo che piangeva Y pensaba, ¿qué le pasa?
E pensavo che problemi ha, cosa le sta succedendo, ¿Por qué llora así? perché piange in questo modo? O sea, no entendía lo que le pasaba. Non capivo quello che gli succedeva, quello che le succedeva. A los 19 años decidí dejar los estudios e irme de casa. A 19 anni ho deciso di lasciare gli studi e andarmene da casa. Revolución total. Rivoluzione totale. Total. Mi madre igual, llorando. ¿Dónde vas? Mia madre piangendo, dove vai? Yo cogí una bolsa, Io con una borsa. fui al armario de ellos, de mis padres, cogí sábanas, toallas, sin decir nada. Nell'armadio Cogí dei la miei bolsa, genitori ho preso le y lenzuola, me voy. un asciugamano, senza dire niente, ho detto ciao, me ne Mi vado. madre, ¿dónde vas? ¿Dónde E sua vas? madre, ma dove vai? Piangendo. Y me fui. E me ne sono andato. Y no me preocupé absolutamente nada por ellos. E non mi sono preoccupato per niente dei miei genitori. Ese era yo. Questo ero io. Visto desde fuera, Visto da fuori. podría decir, qué joven tan ingrato, tan... Ah, Potrei dire che il giovane è così ingrato, così. Bah, ¿cómo son los jóvenes de hoy en día, eh? i giovani d'oggi. Así que ese era yo. Y después cambié. Questo ero io e dopo sono cambiato. Y no cambié porque nadie me dijera que cambiara, E non sono cambiato perché qualcuno mi ha detto di sino farlo. después de 6 años de Ma haberme dopo ido, 6 anni, dopo essermene andato, haber dado muchas vueltas, dopo aver fatto molti giri, haber tenido muchas experiencias, aver fatto molte esperienze, habiendo cometido muchos errores, avendo commesso molti errori, habiendo sufrido también bastante, avendo sofferto anche molto. volví a casa de mis padres, Sono tornato a casa dei miei genitori con mi hija con la Con la mia figlia. 6 años figlia di 6 anni y con una valija. e una valigia. Y digo, ¿puedo volver un tiempo aquí para recuperarme? Posso tornare un pochino qua per recuperarmi? Y mi madre me mira E mia madre mi guarda y e dice, ¿eso has hecho en 6 años? questo hai fatto in 6 anni? E lui sì, La cabeza así. con la testa un po'. Mi hermano había heredado mi habitación, Mio fratello aveva ereditato la mia stanza, era más grande, che era più con el grande, equipo de música, con todo. con la musica, tutto. Mi hermano era el bueno de la casa, Mio fratello era il buono della casa, porque siguió estudiando. perché ha continuato a studiare. Y entonces yo tuve que quedarme en un cuartito muy pequeño, muy oscuro, Quindi sono dovuto rimanere in una stanza piccolina, molto scura. que no era habitación, era un armario con medio cama. Che non era una stanza, era un armadio con un po' un Y ahí vicino. pues pensé, bueno, he aprendido mucho, ahora hay que cambiar un poco. E lì ho pensato, beh, ho preso molto, adesso devo cambiare un Y pochino. ahí empezó mi profundo cambio. E lì è iniziato il mio cambio profondo. Y después ya cuando cambié, pasaron los años, entonces mi madre poco a poco se sentía muy orgullosa de mí. E dopo un pochino sono passati gli anni e mia madre già ha iniziato a sentirsi molto orgogliosa di me. Pero eso pasaron casi, seguramente 10 años o más. Però sono passati più di 10 anni. Así que esa es mi historia. Quindi questa è la mia storia, tranquilli tutti, c'è spazio per tutti. Por lo tanto, desde mi punto, por eso hice con mi hija lo mismo, Per questo ho fatto con mia figlia lo stesso. porque yo sabía lo que yo había hecho. Perché io sapevo ciò che io avevo fatto. ¿Y cómo le podía decir a ella algo que yo no había hecho? E come potevo No. dire a lei qualcosa che io non avevo fatto? Lo que tenía que hacer es comprenderla donde estaba y ayudarla a pasar esos momentos. Quello che dovevo fare era comprenderla lì nel posto nel posto dove era e aiutarla a La passare. mejor questi manera de momenti. ayudar a alguien y darle soporte es escuchándola. E il miglior modo di aiutare qualcuno e dargli supporto è ascoltandolo. Y ahora que ya han pasado muchos años, E ora che già ha passato molto tempo, aún así con mi hija con mia figlia sigo escuchándola. continuo a ascoltarla. Porque a veces intento decirle algún consejo Perché a volte Alguno, provo a pequeño. dirgli un consiglio piccolino y le cambia la cara. ¡Ay, papi! e le cambia già la faccia, dice no, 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 Digo, no, no, nada, nada, nada. no. E lui dice niente, scherzavo. Y entonces ella puede estar conmigo hablando sin parar, rápido además. Sí, sí, sí. E lei può parlare quindi con me senza fermarsi. Y me lo explica todo, E mi racconta tutto. porque se siente muy confiada. Perché si sente molto, con molta fiducia verso di Y me. su pareja, su marido,
e suo marito, la sua le coppia, dice, llegas iluminada cuando hablas con tu padre. e le dice arrivi illuminata quando parli con tuo padre. Dice, habla más con tu padre. Cioè parlagli di più. Pero no hago nada, porque no le digo lo que tiene que hacer o lo que no, sino simplemente le escucho. Però non faccio niente perché non gli dico quello che deve fare, Y no le juzgo. semplicemente l'ascolto e non la giudico. Con su madre sigue discutiendo, Con sua madre continua a litigare porque no se escuchan. perché non si Ni ascoltano, una a la otra, ni la otra a la una. né una all'altra né l'altra a una. Esa es otra historia. E quindi questa è un'altra storia, vabbè. Entonces es tan importante aprender a crear ese espacio en tu interior donde estás desapegado y puedes dejar que los demás tengan su espacio, Quindi sean ellos mismos. è molto importante creare questo spazio dentro di noi dove siamo distaccati e lasciamo che gli altri possano essere se stessi. Y para eso necesitas trabajar dos niveles de escucha que normalmente no se trabajan. E per questo c'è bisogno di lavorare 2 livelli di ascolto che normalmente non si lavorano. Y uno es ir dentro y escuchar en silencio. E uno è andare dentro di noi e ascoltare in silenzio. Que parece una paradoja, ¿no? Sembra un paradosso, no? Pero no, no es una paradoja, es escuchas el silencio. Non è un paradosso, ascolti il silenzio. Dejas de escuchar ya constantemente esas voces que están todo el rato ahí diciéndote cosas. Smetti di ascoltare queste voci che stanno lì tutto il tempo a dirti cose. Y cuando estás en silencio te das cuenta de las voces que tú mismo has creado. E quando sei in silenzio ti rendi conto delle voci che tu stesso hai creato. Que las voces son como diferentes personajes que hemos creado dentro. Le voci sono come dei personaggi diversi che abbiamo creato dentro. Hay uno que es el crítico, C'è uno che è il critico, siempre haces mal, sempre A ver si lo fai haces tutto mejor. male, a volte lo fai tú meglio, no sabes. non sai farlo. Después está el juez, Dopo c'è il giudice siempre juzgando. che è sempre lì a giudicare. Después está la víctima, Dopo c'è la vittima. no puedo, es Non muy posso, difícil. è molto difficile. No, esto no es para mí. Questo non è per me. No, ya lo sé, pero tal vez sea para otros. Lo so, però magari è per altri, non per me. Y hay muchas más. E ce ne sono molte di più. Pero cuando aprendo a meditar y estar un poco en el silencio, conectado más con mi ser, Quando prendo a meditare, a stare un po' nel silenzio, più connesso al mio essere, empiezo a desactivar esas voces. inizio a disattivare queste voci. Ya no les doy vida a esas voces. Già non gli do più vita. Ya las escucho y digo otra vez. Le ascolto e dico altra volta, ancora più. Sí, quiero criticarte un poquito. Voglio criticarti un pochino, solo un po'. Llevas muchos años criticándome. Tanti anni già che mi critichi. ¿Me vas a dejar? Sí. Mi lasci? Vete. Vattene. Se va. Una Se menos. ne va. Via una. Después viene la otra. Porque tú no sé qué, tienes que Dopo tal, viene tal. un'altra. Otra vez. Un'altra volta qua. Y poco a poco la desmontas. E poco a poco la smonti. Y no se van del todo. E non se ne vanno del tutto. Después de 35 años, Dopo 35 anni todavía ancora, lo intentan. ancora ci provano. Hola, Enrique. Oh Enrique, ciao Che passa? Enrique. Che ¿No succede? me quieres hacer un poco de caso? Non puoi farmi un po', non vuoi darmi un po' di attenzione? ¡No! Y siguen queriendo venir, así que no importa si vienen o no. E continuano a voler venire, quindi non importa se vengono o non Lo vengono. importante es no darles vida. L'importante è non dargli vita. Lo importante es no dejarte creer que esa es la realidad. L'importante è non credere che questa sia la realtà. Son voces basadas en el pasado, Sono voci basate nel passato, en tus creencias. nelle tue credenze, Voces de tu familia a veces. voci della tua famiglia, La abuela, el abuelo, la nonna, el padre, il nonno, la madre, il padre, la tía, el la tío. madre, la zia, lo zio. Yo a veces cuando alguien me está hablando Quando qualcuno mi sta parlando y escucho algo que intuyo que va por ahí, e ascolto qualcosa che intuisco che va per quella digo, direzione, ¿quién habla ahora? dico chi sta parlando adesso? Y la persona se queda así. E la persona rimane tipo Mi abuela. mia nonna. Mi abuela siempre me decía, bla, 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 Mia bla, bla. nonna sempre mi diceva questo, bla bla bla. Y estas voces están ahí. E queste voci sono sempre Y a tu lì. abuela se lo decía a su padre, E a tua nonna lo diceva a y tuo a su padre, padre, su abuelo, en fin. e a tuo padre, E así. suo nonno, e così. Entonces tenemos que desmontar todas esas historias. Dobbiamo smontare tutte queste storie.
y de repente entrar en un espacio más silencioso. e improvvisamente entriamo in uno spazio più silenzioso. Y en ese espacio silencioso conectas con tu verdadera autoestima, E in questo spazio silenzioso puoi connetterti con la tua vera autostima, con tu verdadera fortaleza interior. con la tua vera forza interiore. Y desde ahí puedes escuchar como más desapegado. E da lì puoi ascoltare con più distacco. Y te das cuenta que no necesitan los demás consejos, E ti rendi conto che gli altri non hanno bisogno di sino que consigli, cada uno sabe lo que tiene que hacer. ma Todo el ognuno mundo lo sa sabe. quello che deve fare, Pero necesitan la fuerza para hacerlo. ma ha bisogno della forza per No que les farlo. repitas lo que ya saben que tienen que hacer. Non che tu gli ripeta quello che loro già sanno. Pero cuando le das la energía internamente, Quando gli dai internamente questa energia, de repente dicen, puedo hacerlo. improvvisamente dicono lo posso fare. Dices, muy bien, vas a Tu hacerlo. dici bravo, vai. Dices, ah, oye, qué bien, hoy me siento que puedo hacerlo. Ah, che bello, oggi mi sento che posso Claro que farlo. puedes hacerlo. Chiaro che puoi farlo. Y de repente, algo que lleva tiempo sin hacer, lo hacen. È qualcosa che improvvisamente era molto tempo che doveva essere fatto, viene fatto. Una vez recuerdo una historia de una persona que conozco a nivel de empresas, Mi ricordo una storia di una persona che conosco del lavoro, dell'azienda, pero que estaba en Brahma Kumaris hace muchos años. che era in Brahma Kumaris da molti anni Y él llevaba una empresa e lui dirigeva un'azienda y tenía muchos problemas e aveva molti problemi y no sabía qué decisiones tomar. e non sapeva che pesci Estaba pigliare, confuso. era molto confuso. Y entonces fue la época de ir a India. Cada año vamos a India, Era unas semanas il para tempo di meditar. andare in India. Y entonces un compañero le dijo, cuando vayas a India, habla con Daddy Yankee, que es la directora de Brahma Kumaris. E quindi un altro compagno gli ha detto quando vai in India parla con Daddy Yankee, che è la direttrice della Brahma Kumaris. Ahora Daddy Yankee todavía vive, tiene 103 años, 104 casi. Ora Daddy Yankee ancora viva a 104 anni Y es una persona extraordinaria. ed è una persona meravigliosa. Y esto habló hace más de 40 años, E lo que estoy questa cosa è explicando, successa più di 40 o anni fa, 35 años. 35, quindi è bella. Y esta persona llegó a India E questa persona è arrivata in India y bueno, le dijo a Daddy que quería hablar con ella e ha detto a Daddy che voleva parlare con lei y después de unos días al final tuvieron un encuentro. e dopo qualche giorno hanno avuto un Y incontro dice, bueno, ¿y qué quieres? e lei ha detto che cosa Y él vuole. empezó a explicar su historia. E lui ha iniziato a spiegargli la sua storia. Tengo la empresa, porque aquí, porque no sé qué hacer con esto, porque tal vez tengo que tomar una decisión, porque estas inversiones, porque tal, porque bla, bla, bla. Y hablaba. Lui parlava, questa inversione, questo, devo spostare questo là. Y Daddy Yankee escuchaba y un poco así, ¿sabes? Como, E Daddy Yankee lo ascoltava, ma Poco sta cansata. contenta. E lui en silencio parlava, total, en silencio e lei in completo. silenzio. No decía nada, así mucho rato. Non diceva niente così per molto tempo. Y de repente él termina y dice, bueno, ¿y Daddy, qué piensas tú? Improvvisamente lui termina e gli dice, quindi cosa pensi? Y Daddy se queda así en silencio y dice, yo creo que tú sabes la respuesta. E Daddy così in silenzio dice, io credo che tu sai la risposta. Y de repente dice, claro que sé la respuesta. Improvvisamente lui dice, chiaro che lo so. Gracias. Grazie. Y se fue E se n'è andato. y encontró su respuesta. E ho trovato la risposta. ¿Qué le iba a decir Daddy si no tenía ni idea de toda esa historia? Come poteva dirgli qualcosa a Daddy se non aveva la minima idea di tutto? ¿Pero qué hizo? Però che cosa ha fatto? Le escuchó con atención, L'ha ascoltato con sin attenzione, juicio, senza giudicare, sin consejos. senza consigli. Y le devolvió la seguridad. E gli ha ridato la sicurezza. Tú sabes la respuesta. Tu sai la risposta. Muchas veces sabemos la respuesta, Molte volte sappiamo già pero la tenemos la risposta, inseguridad de que quizá no es o y tenemos dudas, ¿no? ma abbiamo questa insicurezza che non lo sappiamo, abbiamo dei dubbi. Sabemos más de lo que pensamos, Sappiamo più di quello che crediamo. pero los miedos y las inseguridades nos bloquean la seguridad. Però le paure, le insicurezze ci bloccano la sicurezza. Entonces cuando alguien te dice, tú sabes la respuesta, Quindi quando qualcuno ci dice tu sai la risposta, claro que la sé, chiaro che lo so. gracias. Grazie. Y ya está, È resuelto. già Siguiente. risolto. Il prossimo. Y así. Brahma Baba, el fundador de Brahma Kumaris, Brahma Baba, il fondatore, llegó un momento en su vida, al final de sus días,
È arrivato un momento della sua vita, alla fine dei suoi giorni, que había llegado a un estado de profundo silencio, tan profundo, che era arrivato a uno stato di profondo silenzio così profondo en el que no había ningún tipo de juicio nada, una sensación profunda de silencio, che non c'era nessun tipo di giudizio, era una sensazione molto profonda di que creaba silenzio, una vibración muy especial a su alrededor. che creava una vibrazione molto speciale intorno a lui. Entonces mucha gente venía a verle para resolver sus problemas. Quindi molte persone andavano a vederlo per risolvere i suoi problemi. Y entraban, Entravano, se sentaban con él si sedevano y él les decía, porque él les trataba a todos como hijos. e lui Tenía una diceva actitud così, paternal, ¿no? in modo molto paternale, Y trattando le decía, tutti hijo come mío, figli. ¿qué necesitas? Figlio, che cosa hai bisogno? Y el otro iba a contar algo y se quedaba en silencio. E l'altro andava a raccontare e rimaneva poi in silenzio. Y era tan profundo el silencio que él creaba que el otro no tenía ganas de explicar y romper el silencio. Era così profondo il silenzio che lui creava che l'altro non aveva voglia di spiegare e di rompere questo silenzio. Y al cabo de 1 minuto, 2 minutos, decía, ¿pero qué necesitas? E dopo 1 o 2 minuti diceva, ma di che cosa hai bisogno? Y el otro, nada, E l'altro niente. nada. ¿Seguro? Niente, sicuro? Gracias. Y se iba. Grazie. E se ne andava. Y luego la gente contaba y decían, claro, es que era tan agradable el silencio que había allí E le persone raccontavano che era così gradevole il silenzio que no me apetecía nada hablar de toda esta historia que estoy todo el rato pensando en mi cabeza. che non mi andava per niente di parlare di questa storia che c'è tutto il tempo nella mia testa. Entonces Brahma Baba tenía tal poder de silencio que contagiaba el silencio en la mente del otro. Quindi Brahma Baba aveva un potere del silenzio così grande che contagiava il silenzio nella mente dell'altro. Porque si al final pensáis qué son los problemas, lo que llamamos problemas, Perché alla fine se pensate che cosa sono i problemi, quelli che noi chiamiamo problemi, son historias que nos contamos aquí dentro. sono storie che ci raccontiamo nella testa. Las interpretamos de una manera determinada y le llamamos problemas. Li interpretiamo in un determinato modo da essere chiamati problemi. Pero si conseguimos dejar la mente pacífica y tranquila, Però se riusciamo a lasciare la mente pacifica e tranquilla, el problema se convierte simplemente en una situación il problema si converte in una que hay situazione que resolver. da risolvere. Pero no es un problema. Però già non è un problema. ¿Veis la diferencia? Problema a situación. Vedete la differenza da problema a situazione? Y cuando estoy en silencio y tranquilidad, veo claro lo que tengo que hacer. E quando sono in silenzio e tranquillo vedo chiaramente quello che c'è bisogno di fare. Por eso lo que decía antes, la meditación te permite entrar en ese nivel en el que escuchas tu silencio. Per questo dicevamo prima, la meditazione ti permette di entrare in questo livello dove ascolti il tuo silenzio. Y es ahí donde activas lo que se llama la inteligencia intuitiva. Ed è lì dove attivi quello che chiamiamo l'intelligenza intuitiva. Esto hablamos en Roma, de este tema. Interesante. Abbiamo parlato a Roma di questo tema molto interessante. Y al activar la inteligencia intuitiva, no necesitas pensar tanto para tomar decisiones o para resolver cosas. E attivando l'intelligenza intuitiva non hai bisogno di pensare così tanto per trovare soluzioni Sino que las respuestas aparecen como más directamente. ma le risposte emergono più direttamente. E incluso cuando estás escuchando a alguien, si eres capaz de entrar en el silencio y escuchar de una forma desapegada, aparecen también las respuestas de lo que el otro puede necesitar. Anche quando stiamo ascoltando qualcun altro, se riusciamo a entrare nel silenzio e ascoltare in modo distaccato, emerge anche la risposta dell'altro, di quello di cui lui ha bisogno. Entonces cuando aprendemos a meditar, estar en silencio, escuchamos la voz de nuestra intuición. Quindi quando apprendiamo a meditare, a stare in silenzio, ascoltiamo la voce della nostra intuizione, La voz de nuestra sabiduría interior. la voce della nostra saggezza interiore. Y eso nos ayuda a cambiar la vida a muchos niveles. E questo ci aiuta a cambiare la vita a molti livelli. Yo cada vez más tomo decisiones escuchando esa voz interior. Ogni volta, sempre di più, prendo decisioni ascoltando questa voce interiore. Cada vez hago menos caso a esta voz de aquí, Ogni volta faccio meno ascolto a queste voci nella que es testa, la más lógica, che sono le più logiche, La más queste voci, razional. le più razionali, la más normal, le più normali, la que todo el mundo haría. quello che farebbero tutti. Pero es lo que yo quiero, de verdad. Però è quello che io voglio veramente. Entonces cuando aprendes a estar en silencio y escucharte profundamente, notas que hay una respuesta distinta a la normal. Quando apprendi a stare in silenzio e ascoltarti veramente, noti che c'è una reazione distinta, una risposta distinta a quella normale. Y luego ya al siguiente nivel, para los que quieran seguir Il subiendo el livello nivel,
successivo per quelli che vogliono proseguire es escuchar la voz de alguien que está más arriba. è ascoltare la voce di qualcuno che c'è più in alto. Podemos llamarle Dios, luz, ser, Possiamo chiamarlo Dio, luce, essere, pero ahí tienes que estar muy en silencio, però lì devi stare molto in silenzio, que no hayan interferencias. che non ci siano interferenze Y no vas a escuchar una voz. e non ascolterai una voce. Hola Enrique, ¿qué Ciao tal estás? Enrique, come stai? No. No. Sino que de repente notas algo como que se te ocurre una idea Improvvisamente noti qualcosa come che emerge que un'idea no habías pensado en eso. che non avevi pensato Y dices, wow, gracias. e dici wow, grazie. Pero tienes que dejar espacio para que esa idea entre. Però devi lasciare spazio per far entrare questa idea Y el silencio es espacio. e il silenzio è spazio. Pero si estamos muy llenos de voces y de ideas y de consejos y de creencias, Di idee, di consigli, di credenze. aunque quiera entrar el mensaje, no tiene Anche se espacio. il messaggio volesse entrare non avrebbe spazio. Tu per línea farlo. telefónica está siempre comunicando. La tua linea telefonica è sempre occupata. Pero ¿cuándo parará de hablar para darle la Però idea? quando smette per dargli quest'idea? Así que la meditación te ayuda a desarrollar enormemente la capacidad y la habilidad de escuchar, que es una habilidad extraordinaria para mejorar muchos aspectos de la vida. Quindi la meditazione ti aiuta a sviluppare la capacità di ascolto, che è una capacità straordinaria per migliorare molti aspetti della vita. ¿Alguna pregunta o comentario que queráis hacer? Qualche domanda o commento che desiderate fare? Non siate timidi. A che età è iniziato il risveglio in lei? Quando è che ha iniziato a A studiare? los 25 años. 25. Estuve 6 años por ahí haciendo un poco 19, 6 años, 25. È andato via da casa molto presto. Sí, a los 19. Pero mi historia no es la normal. La sua storia non è normale, se n'è nato a 19 anni, ci ha messo 6 anni. Ha Es fatto mi historia. molti giri e poi ai 26 è iniziato il suo risveglio. No Però es, no es è la mejor sua ni peor, storia. es la Non è mía. migliore né peggiore di quella di nessun altro, è Y, solo y la cada uno tiene que conectar con su historia. Ognuno deve connettere con la sua propria storia. Y tampoco hay una edad para cambiar. E non c'è un'età per cambiare veramente. Para mí fue a los 25, pero para otra persona puede ser a los 60. Per me è Para stato, Brahma Baba fue a los 60. per me è stato a 25, però per altri può essere a 60, tipo Brahma Baba è stato a 60 anni. Ma è successo un'intuizione in lei che ha capito cosa bisognava fare oppure c'è stato un incontro? Yo personalmente, E sí, fu un incontro me che fu sentí, personale. sí, me sentí muy vacío con 25 años. Ti sentiva molto vuoto a 25 anni. Había hecho muchas cosas que parecía que era lo que me tenía que dar felicidad. Avevo fatto molte cose che sembravano essere ciò che mi dovevano dare la felicità. Viajar, conocer gente, Viaggiare, salir, conoscere persone, vivir uscire, la vida. vivere la vita. Y cada vez estaba más vacío. E ogni volta mi sentivo più vuoto. Y de repente dije, no quiero seguir así. E all'improvviso ho detto non voglio andare avanti così. Y me puse a buscar. E mi sono messa a cercare. En aquella época no había internet. A quei tempi non c'era internet. En España había una cosa que a lo mejor existe en Italia también, se llamaban páginas amarillas. In Spagna c'era Sì, una también. cosa che forse esiste anche in Italia, erano le pagine gialle. Sí, esiste. páginas giallas también. Pagine gialle. Ya. Pues eso es lo que había. Yo Questo cogí era ciò che las c'era. páginas amarillas y empecé a mirar cosas, a ver qué había. Quindi ha preso le pagine gialle e si è messo a guardare che cosa c'era. Y había muy pocas cosas en aquella época, E c'erano molte poquísimo. poche cose in quei tempi. Entonces encontré una persona que leía las manos. Ho trovato hacía- una persona che leggeva la mano. Tenía un nombre esto, era... Chiromanzia. Sí, ¿no? ¿Quiromancia? Exacto. Pero lo hacía como estudio, o sea, algo serio. Lo faceva come studio, leggeva la mano in modo Y serio. ahí empecé y me gustó. Entonces hacía huellas de mis manos, a mi hija le hice los pies, las manos, la estudiaba cada año. Quindi ho iniziato a fare questa cosa, a studiare le mani, le piedi, l'ho fatto fare a me e a mia figlia. Y entonces él me dijo un día, dice, tú te vas a dedicar a dar conocimiento. E quindi lui mi ha detto un giorno, tu ti dedicherai a dare conoscenza. Yo no entendía nada. E io non avevo mica capito. Pero esa persona que apareció en ese momento y luego desapareció,
me dio como varios toques. Questa persona che è apparsa in questo momento e poi è sparita dalla mia vita mi ha dato vari tocchi, varie intuizioni. Y uno de los toques más fuertes que recibí, E un altro tocco che ho ricevuto più forte, por eso a veces yo creo que el de arriba me ayudó, io però- credo che quello di su mi ha aiutato. conmigo necesitó darme fuerte. Per me c'è stato bisogno di darmi duro. Entonces fui a una persona profesional que leía las manos, Sono andata da una persona professionale che leggeva le mani, porque a mí me estaba gustando, pero también quería escuchar a alguien que lo hiciera diferente, ¿no? perché mi stava piacendo, ma volevo ascoltare qualcuno che lo facesse differente. Y esta persona me miró la mano y dice, si sigues así, o acabas en el frenopático es donde están los locos en Barcelona. Había un fre- Se continui così o finisci in manicomio, dove stanno i Manicomio? pazzi, o en la cárcel. o in carcere. Así fue, directo. Così diretto. Se mira la mano y dice, si sigues así, tal, tal. Se continui Ok. così ti succedono queste cose. Terminado. Y salí de ahí como si me hubieran hecho paf, paf. Wow, e sono uscita da lì come se mi avessero dato uno sberlone. Y ahí empezó ya más todavía. Digo, uff, E lì creo mi que è tengo que arrivato cambiare. ancora più pensieri che avevo bisogno di cambiare. Por eso, si estamos atentos, Se siamo attenti, la vida nos da señales, la vita ci dà segnali. pero tenemos que estar abiertos a recibirlas, Però dobbiamo rimanere aperti a riceverle, a escucharlas. ascoltarle. Porque muchas personas reciben estas señales y reaccionan contra ellas. Perché molte persone ricevono questi segnali e reagiscono. ¿Cuántas personas en este momento, es otra historia distinta, pero cuántas personas tienen signos de una enfermedad que les está avisando? Quante persone in questo momento hanno segnali di malattie che li sta avvisando, Sobre todo a nivel de estrés, por ejemplo. soprattutto a livello di stress, A veces durante muchos años. a volte per molti Y anni, no escuchan las señales. e non ascoltano quei Y segnali de repente algo ocurre. e improvvisamente succede Y de qualcosa. pronto dice, qué mala suerte. E poi dicono, ma che sfortunato che Con lo stava. bien que estaba. Stava così bene. No es verdad. Yo trabajo con personas que son muy inteligentes, que tienen muy buenos resultados, que ganan mucho dinero, Io lavoro con persone molto intelligenti che hanno molti buoni risultati, che guadagnano molti soldi, pero no tienen una vida equilibrada. ma non hanno una vita equilibrata. Y les pregunto, ¿cómo duermes? E gli chiedo come dormite. Bueno, normal, me cuesta Normal. una pastillita, pero más o menos. Insomma, faccio un po' di difficoltà, prendo una pastiglia ogni tanto. ¿Cómo comes? Come mangi? Bueno, a veces no tengo tiempo, cualquier cosa, tal, pero bueno, A más volte o non ho menos me tempo, mantengo. qualsiasi cosa, però più o meno mi mantengo bene. ¿Bebes agua? Bevi acqua? No, no tengo mucho tiempo de beber agua. No, non ho tempo di bere acqua. Vale. Ah, ¿Haces ejercicio? fai esercizio? Tengo que hacerlo, Ah sì, me devo iría muy bien. iniziare, mi verrebbe bene questo. Y digo, ¿y cómo estás de salud? E come stai di salute? Bien. Bene? ¿Seguro? Sicuro? ¿Te duele algo? Ah, normal, un poco Ti la fa male espalda, qualcosa? Sì, un po' la schiena. la digestión un poco La pesada. digestione a volte pesante. Tengo dolor de cabeza, pero es normal, Un po' todo el di mundo mal di tiene. testa, ma è normale, tutti ce l'hanno. Digo, si sigues así, E io gli dico, se continui così, no hay buen fin. non c'è una buona fine lì. No están escuchando las señales. Non stanno ascoltando i segnali. Entonces la vida nos está dando señales constantemente. La vita ci dà segnali costantemente. Fíjate, esto es otra cosa que no había pensado. Este es otro tema que no había pensado. Questo è un altro tema che non avevo pensato. Pero hay que escuchar a la vida. Bisogna ascoltare la vita, mira in cosa si trova. Hay que Bisogna escuchar ascoltare la vita. las señales de la vida. Gracias Ascoltare por la i pregunta. segnali Porque della has vita. sacado- Grazie per la domanda che hai fatto uscire questa. La vida nos está constantemente dando señales. La vita ci Constantemente. dà ¿eh? segnali costantemente. ¿Pero las escuchamos Ma li ascoltiamo o no? o no? Eso es. Esa es la reflexión que os dejo. Questa è la riflessione che vi lasciamo. Así que escuchar vuestra historia y escuchar la vida que os dice de vuestra historia. Quindi ascoltate la vostra storia e ascoltate la vita, che cosa vi dice riguardo alla vostra Y si hay un mensaje que storia. estáis sintiendo desde hace mucho tiempo, E se c'è un messaggio che state sentendo da molto tempo, hoy oggi escucharlo. ascoltatelo. De verdad. Veramente. Ui, che fuerte. De verdad. Questo è stato forte, devo dire. questo. Sin excusas,
senza scuse, sin resistencias, senza resistenza, sin miedo. senza paura. Y no tenéis que hacer nada, simplemente escucharlo. Non dovete fare niente, solo ascoltarlo. Porque si lo escucháis y conectáis con algo que constantemente os está dando una señal, Perché se lo ascoltate non fate niente, ma solo ascoltate qualcosa che vi sta dando un segnale, sabréis lo que tenéis que hacer. allora saprete quello che dovete fare. Matato, ti sto aspettando. Se io mi impegno ad ascoltare, Sí. però poi quando vorrei parlare non mi sento io ascoltata, come mi comporto? Si ocurre eso, es que en realidad no estás escuchando, sino estás esperando que te escuchen después. Se succede questo in realtà non stai ascoltando, perché se stai aspettando che ascoltino te, vuol dire che non lo stai facendo tu stesso. O sea, tienes expectativas, en realidad. Cioè in realtà hai un'aspettativa. Escuchar es escuchar, Ascoltare è ascoltare. y si de verdad escuchas, verás que el otro te dejará en un momento dado el espacio para hablar. Se veramente ascolti vedrai che in un momento dato anche l'altro lascerà il tuo spazio. Y si no te da espacio, E se non ti dà spazio, está bien también. va bene così. Por eso es importante meditar. Per questo è importante meditare. A mí cada vez me gusta, tengo que hablar mucho así en conferencias y tal, ¿no? A me piace perché devo parlare molto in conferenza. Pero me gusta no hablar mucho, Mi en piace non realidad. parlare molto in realtà. Entonces hago preguntas y los demás hablan. Quindi faccio domande e gli altri parlano. Pero no me preocupa si yo después hablo o no. Però non mi preoccupo se io dopo parlerò o meno. Entonces la revisión es, ¿por qué tengo tanta necesidad de yo hablar y que me escuchen? La revisione quindi da fare è perché ho tanta necessità di parlare e che gli altri mi ascoltino. Y por eso es importante hacer el trabajo interior Per questo è importante il lavoro interno y saberme escuchar a mí mismo e saper ascoltare me stesso y no necesitar que otros me escuchen, e non avere bisogno che gli altri mi ascoltino. sino con los demás comparto, Con gli altri condivido, pero no necesito que me escuchen. ¿Ves Pero la no. diferencia? la necessità che mi ascoltino. Comparto, pero no necesito que me escuchen, Condivido ma non ho la necessità di essere ascoltato. porque yo ya tengo ese trabajo que trabajo dentro. Perché io lavoro internamente già, io mi ascolto da solo. Porque si no vamos a sufrir mucho, Se no soffriremo molto. porque casi nadie escucha. Perché quasi nessuno ascolta. Esa es la verdad. Casi Sí, nadie, la casi verdad. nadie escucha. Quasi Por lo nessuno tanto, ascolta. si necesitas que alguien te escuche, es muy probable que no te vaya a escuchar. Se avete bisogno che qualcuno vi ascolti è molto probabile che non vi ascolteranno. Entonces mejor que no lo pruebes, Quindi meglio che non abbiate questa aspettativa. porque si no proviate hay neanche, sufrimiento. perché sennò soffrirete. Y a lo mejor te encuentras un día alguien que te escucha, pero no es la persona que tú quieres que te escuche. Magari trovate un giorno qualcuno che vi ascolti, ma non è la persona che voi vogliate che vi ascolti. Aprovecha ese día. Beh, allora approfittatene quella ¿Me cuentas volta. todo? Mi raccontate tutto. Pues así es la vida. Così è la vita. Todo lo que sea necesidad, al final nos va a crear sufrimiento. Tutto ciò che ha una necessità alla fine ci creerà sofferenza. Todo lo que sean expectativas de otros, Tutto ciò che è un'aspettativa degli altri al final es sufrimiento. alla fine è sofferenza. Cuando estás más desapegado, Quando no hay sei expectativas, distaccato, non hai aspettativa, las cosas ocurren. le cose succedono. Y a lo mejor ocurren 10 años después, Può essere che succedano dopo 10 anni, pero ocurren. però succedono. De la otra manera no ocurren, Nell'altro modo semplicemente non ni en 10 succedono. años, Neanche tra 10 ni anni, en 20 años, neanche tra 20, ni en 30 años. né tra 30. A veces hay parejas que llevan 30 años y no me ha escuchado nunca todavía. Oggi ci sono coppie che hanno 30 anni insieme e non mi ha mai ascoltato ancora. Porque siempre has creado la misma relación. Perché sempre hai creato la stessa relazione. Y a lo mejor ha venido otra persona en tu vida que no la has escuchado porque no estabas pendiente, porque querías que esta es la que te tiene que escuchar. E magari è venuta un'altra persona nella tua vita che ti voleva ascoltare, ma tu non gli hai dato modo perché volevi che questa ti ascoltasse.
Cuando tenemos el foco en alguien o la necesidad, no escuchamos todo lo que viene por otro lado. Quando ci focalizziamo in qualcuno o abbiamo questa necessità, non ascoltiamo tutto quello che viene da altri Pero posti. cuando estamos abiertos Ma se siamo y aperti desapegados, e distaccati, hay muchas personas que nos quieren escuchar con cariño, con atención. ci sono molte persone che ci vogliono ascoltare con amore, con attenzione. Pero no tienes la necesidad, no las buscas, aparecen. Ma non abbiamo questa necessità, non le cerchiamo, semplicemente appaiono. Bueno, es un tema muy interesante. È un tema molto interessante. ¿Alguna domanda de più? Ma io volevo fare un'osservazione. Sí. In questo mondo in realtà c'è tantissime offerte, non c'è la generale, sono inondate le persone di offerte, di possibilità, di quello, di tante figure, di tante... E poi magari molto spesso quella cosa che ho sperimentato io è che poi vogliono la risposta subito, come tutto fruibile, tutto... non so, ecco, questa è un po' la mia riflessione. E che si fa? Ascolta. ¿Qué puedes hacer? Cosa puoi fare? A veces no hay nada que hacer. A volte non c'è niente da fare. Sì. Nos complicamos mucho la vida queriendo hacer demasiadas cosas. Ci complichiamo la vita volendo fare troppe cose. Y muchas veces no hay nada que hacer. E molte volte non c'è niente da fare. Sì, è vero. Antes, el tema de los adolescentes, hay personas que me hablan y me tal, mi hijo, y yo digo, lo único que puedes hacer es no hacer nada, solo esperar. Con il tema degli adolescenti, molti mi parlano dei figli e l'unico che io gli posso rispondere è non puoi fare niente, solo devi aspettare. Espera 2 o 3 años y verás que cambia. Aspetta 2 o 3 anni e vedrai che cambia. Ah, ¿cómo hago eso? Si lo vas a hacer come igualmente. faccio? Devi farlo lo stesso, cioè. ¿Puedes esperar dando consejos durante 3 años? Puoi aspettare dando consigli per 3 anni di fila. O puedes relajarte y estar 3 años esperando sin dar consejos. Rilassarti e stare 3 anni aspettando senza dare consigli. Una vez una madre, en un grupo de madres, era un grupo de madres solo, Una volta una madre in un gruppo di sole madri hablaba yo de estos temas también parecida, ¿no? parlava di questi temi e lui stava parlando Y me di dijo, questi temi. entonces, ¿quieres que le diga a mi hijo que ya no se lave los dientes? Quindi devo smettere di dire a mio figlio di lavarsi i denti. Era más piccolo el figlio, es más pequeño el hijo, ¿no? Era piccolino il figlio. Digo, ¿cuánto tiempo llevas diciéndole que se lave los dientes? Io gli ho chiesto, ma quanto tempo gli stai dicendo che si lavi i denti? Y yo, bueno, pues casi 10 años ya. Quasi 10 anni già. Digo, ¿tú te crees que no se ha aprendido ya el mensaje? Tu credi che non ha appreso già il messaggio? Ya lo sabe. Si no lo quiere hacer, no lo hace hasta que quiere hacerlo. Già lo sa, se non lo vuole fare, non lo farà finché non vuole farlo. Entonces puedes vivir tu vida siguiendo todos los días diciéndole, lávate los dientes, lávate los dientes, lávate los Puoi dientes. vivere la tua vita continuando a dirgli lavati i denti, O puedes vivir tu vida que se los lave o no se los lave, que haga lo que quiera, pero oppure puoi viverla che se li lavi o no, che faccia quello che ya vuole. está. Già. Tú decides. Pero no porque lo digas más veces, lo va a hacer. Esta es la cuestión. Non è che se lo ripeti più volte lo farà, Esta è es la questa cuestión. la questione. Di el consejo cuando tengas que decirlo 1 o 2 veces, lo que sea, sí. Pero luego ya, fuera. Dagli il consiglio quelle volte che devi, 1 o 2 volte, però già dopo basta. Pero pasa con las personas igual, con nosotros Succede con le igual. persone ugualmente. Las cosas hay que decirlas y soltarlas. Le cose bisogna dirle e lasciarle andare. Sí. Io parlo perché Sí, sí. posso, no? Claro. Però su questo discorso c'è un amico mio Sì. che è estremamente educato, una persona molto educata, disponibile, gentile, però mi raccontava che quando era ragazzo era una peste, Sí. ma i genitori Sí. l'hanno talmente menato Ah, che è diventato educato. bueno. Quindi cosa è successo? Sí, pero esa es su historia. Questa è la sua storia. Lo que te he dicho antes, mi historia no es la historia ideal. Cioè, No. La mia storia Es non è la storia. como yo la he ideale. vivido y como yo he vivido con mi hija, ¿no? È come io ho vissuto e come io l'ho vissuta con mia Pero figlia. no es lo ideal, es Ma una non historia. è l'ideale, è solo una storia. Hay otras historias. Ci sono altre storie. Pero me gustaría indagar un poco en tu amigo. Mi piacerebbe
indagare un po' nel tuo amico Probabile. y hacer algunas preguntas e fare qualche domanda y ver si esa presión de los padres de verdad está dentro o hay una represión o hay, ¿sabes? e vedere se questa pressione dei padri veramente è stata interiorizzata oppure se c'è una repressione. Porque muchas personas con las que trabajo, Perché molte persone con cui lavoro que han conseguido eso, un buen trabajo, un buen puesto de trabajo, un buen dinero, che hanno raggiunto questo, un buon lavoro, un buon posto, un buon soldo, es porque sus padres les han insistido mucho. è perché i genitori hanno insistito molto, Pero lo tienen tan metido dentro però ce l'hanno così messo dentro que es una de esas voces que no les dejan tranquilos che è una di queste voci che non le lascia tranquille y quieren liberarse de esas voces. e vogliono liberarsi da queste voci. Y yo siempre pregunto, ¿tu padre era exigente? E io sempre chiedo, tuo padre era esigente? ¿O tu madre era O exigente? tua madre? Ah, sí, sí, mi madre era Ah, muy sí, exigente. sí. Ya está. Era molto esigente mia madre. Entonces es verdad que han conseguido cosas y ha funcionado, E quindi è vero che hanno raggiunto cose, ha pero funzionato. con el tiempo después hay sufrimiento, Ma con il tempo comunque si soffre. porque esa voz es insoportable al final. Perché questa voce diventa insopportabile. Nunca lo hago bien del todo. Non lo faccio sempre del tutto bene, cioè mai del tutto bene. Siempre puedo hacer algo más. Posso fare sempre qualcosa di più. Siempre puedes hacerlo mejor. Puoi sempre farlo meglio. Siempre puedes lograr más. Puoi sempre raggiungere qualcosa. Porque está la voz. Tienes que C'è ser el questa mejor. voce, devi essere meglio. Tienes que conseguir mejor trabajo. Devi prendere una Tienes que ser la número uno en la clase. Devi essere la numero uno Tienes nella che tua ser- classe. ¡Basta! Basta! O sea que habría que hablar con tu amigo. Quindi bisognerebbe fare due chiacchiere con tuo amico. Sí. L'esempio, l'importanza dell'esempio. Muy importante el ejemplo. Eh, Sì. È possibile che anche l'esempio può essere troppo, per esempio per i figli, no? Come diceva. Si no hay consejo, el ejemplo tiene un impacto muy grande. Se non ci sono i consigli, l'esempio ha un impatto molto grande. Aunque el ejemplo también muchas veces va acompañado de consejos. Anche se l'esempio molte volte viene accompagnato dai consigli. Porque cuando yo pregunto, ¿tu madre es exigente o tu padre es exigente? Perché quando io chiedo tua madre è esigente o tuo padre è esigente, Sí, dice, y él era muy exigente consigo mismo. sì, e lui stesso era molto esigente con se stesso. Entonces, nosotros como hijos, es verdad que copiamos a nuestros padres, Noi come figli è vero che copiamo i nostri genitori, pero muchas veces luego tenemos que desprogramarnos, però molte volte poi dobbiamo desprogrammarci. porque ese ejemplo nos ha servido, L'esempio ci è stato utile, y seguro que tiene cosas buenas también, sicuramente ci sono cose buone anche, pero hay ciertas cosas que uno ya no quiere más. però ci sono altre cose che uno già non vuole più. Por eso al final, mi consejo, Questo alla fine è il mio consiglio, mi sugerencia, il mio suggerimento, es que al final cada uno tiene que decidir cómo quiere vivir su vida è che alla fine ognuno deve decidere come vuole vivere la sua vita y liberarse de las historias de tu padre, de tu madre, de tu abuelo, de tu abuela. e liberarsi dalle storie del padre, della madre, del nonno. Agradecerles a todos lo que te han dado, porque es Quindi verdad grazie a tutti, essere grati di quello che ci hanno dato, que lo han hecho con la mejor intención, perché loro l'hanno fatto con le migliori pero llega un intenzioni. momento que tú tienes que decidir cómo quiero yo vivir mi vida, Però c'è un momento in cui arrivi tu a dire come voglio io vivere la mia vita, qué quiero hacer realmente yo con mi vida. cosa voglio fare realmente con la mia vita. Porque hay personas que han estudiado lo que sus padres querían que estudiara. Ci sono persone che hanno studiato quello che i suoi genitori volessero che Están trabajando en lo que sus padres querían que trabajara. stanno lavorando in quello che i suoi genitori volevano, no? Y llega un momento que uno dice, bueno, pero ¿qué es lo que yo quiero? E c'è un momento in cui uno dice ma che cos'è quello che io voglio? Y hay personas que han empezado a estudiar después de haber terminado la carrera, su trabajo, cuando han quedado los padres contentos, han dicho, bueno, ahora voy a hacer lo que yo quiero. Ci sono persone che hanno iniziato a studiare dopo di aver terminato la loro prima laurea, la loro carriera, quando già i genitori erano contenti, hanno detto oh, adesso posso fare quello che io voglio. Pero no hay que esperar tanto. Ma non bisogna aspettare così tanto tempo. Entonces, estéis donde estéis en vuestra vida, en el viaje de vuestra vida, estéis donde estéis. Quindi in qualsiasi posto appunto in cui siate nel viaggio della vostra vita, Buscar un momento de silencio cercate un momento di silenzio y preguntaros qué es lo que realmente quiero en mi e vida. chiedete a voi stessi che cosa che voglio realmente nella mia vita, ¿Cómo quiero vivir mi vida? come voglio vivere la mia vita Y no vivirla como otros quieren que yo la viva.
e non viverla come altri vogliono che io la viva. Y se requiere valentía para eso. E c'è bisogno di coraggio per questo. Pero si das ese paso, Ma se riuscite a fare questo te vas a passo, sentir muy bien contigo mismo. vi sentirete molto bene con voi stessi.